Sarà un caldo torrido Sei in vacanza, cazzo, dormi Si va a pesca, si va a pesca E potevo dormire Fa un culo le Seychelles e scendi con me Altro che Swag su un Cayenne, dici ciao Se me è stato d'estate in Sardegna, frate Paradiso e inferno fra terre bruciate Spiace bianche immacolate Fosse mia la scelta, creterei all'udio Cremando sotto le stelle in 30 giorni di buio Esco di casa anche di notte con il Ray-Ban Aspettando il sole, uomo della pioggia, Ray-Man Senza un bra di dubbio a me mi manda a 6 Tendo quando la mia vita è diventata un entertainment Bitch please, cresciuta Devil's Kiss Stray punk rocker, faccio rap, true skills Ignoos all'over, benzinato Land Rover Mi sveglierò alle 9, sai che cazzo è Langover Mi hanno premiato gli MTV, sì, quando, dove Voglio spiegare che il mio air rap non è crossover Quest'isola non trema mai, è un'antica storia Chiunque si innamora, do colpo finale Cavadora Dai, giuro, ultimo lancio Eccolo, viva in bellezza Viva in bellezza Viva in bellezza Chiudiamo così Sìììììììììììì